là non sono professionisti, sono amatori. Qui siamo nella Magna Grecia, altro che Regno delle Due Sicilie. A parte gli scherzi, un po' di studi di etnomusicologia grazie al professore, si chiamava Roberto Leidi. Dovete sapere che io odio il fumo, sto signore fumava il sigaro toscano sempre. Ho fatto 2 anni con lui a Bologna all'Accademia di etnomusicologia, l'unica persona di cui il fumo non mi dava fastidio. E questo signore venne anche dalle nostre parti a Ribera, anche in Calabria, assieme a Alan Lomax, un musicologo americano che ha scoperto di essere di origine italiana perché i suoi nonni si chiamavano Lomazzi ed erano della zona di Campobasso, di quelle parti. Lui fece, così cominciamo a salire verso il centro Italia, però tornando nella mia provincia, io sono nato, dico purtroppo ad Agrigento, per 2 ore sono rimasto lì, poi mi hanno portato subito a Ribera perché lì i miei sono nati, sono tutti riberesi doc dal 1628. E in quella zona si usava, no, fare dal 700 in poi, dal Barbiere di Siviglia di Rossini all'800, le serenate sotto le finestre. Tra l'altro chi non sapeva ballare non si poteva sposare, anche quello era un problema. Ancora adesso mio padre che ha 89 anni mi dice: io voglio ballare ancora, portatemi. Infatti lui non si può muovere, ma appena inizia la musica si alza, parte, balla perfetto come avesse 20 anni. Serenata siciliana, voi dormite ancora. Questa serenata mio nonno, seguitemi, mio nonno la cantava, quindi è impossibile che il maestro Calì l'abbia composta negli anni 50. Mio nonno è nato fino all'800, per cui mio nonno Peppino, infatti di cui porto il nome. E questa serenata esisteva perché anche Vincenzo Bellini, grande illustre siciliano, cigno di Catania, gli mise gli accordi che poi il maestro Calì negli anni 50 scrisse assieme al maestro Formisano. Ne facciamo una piccola strofetta e poi torniamo a una piccola tarantella della Magna Grecia. Dormite ancora, la gente sono stanchi di cantare e affrettare mi aspettano afuora sotto sto bar con ammucciati che aspettano quando la va affacciati lasciati Sogno